Alessandra, allora quasi un tour de force quello padovano, però anche Senza il quasi, togliamo il quasi. Però un bel tour de force, dai, è per me, per la mia gente, quindi va bene. Tra l'altro qui fuori naturalmente ci sono tantissimi fan emozionatissimi. Io ho chiesto a qualcuno, insomma, ho dato loro l'opportunità di fare delle domande tramite me. Mi hanno detto, dille che l'amiamo. Come al solito io ricambio perché questo sentimento è ricambiato assolutissimamente, anzi ci tengo a ringraziarli ancora perché dopo promozioni e quant'altro loro sono ancora qui a fare la fila eccetera eccetera, quindi se non è amore puro questo, che amore puro è? E qui ci sta, insomma, l'aggancio con Beh, la... sì, ma questo, cioè il tutto è nato per loro, quindi amore puro è solo ed esclusivamente per loro. Ed è davvero amore puro tra l'artista pugliese e il suo pubblico. Folla di fan a Padova, la presentazione del doppio concerto in programma il 28 allo Zoppa Sarina di Conegliano e il 29 marzo al Pala Fabris della Città del Santo. Valentina Polati ha raccolto le domande dei tanti in coda per incontrarla. Un'altra cosa che mi ha detto una ragazzina giovanissima è stata dille che resti sempre così semplice, ma è facile rimanere semplici. Per me cioè, è cambiato tanto nella mia vita, però in realtà è un po' il contorno è quello che si è modificato, perché io sono sempre quella di prima, la mia gente è sempre quella di prima, quindi io faccio sempre quello che ho sempre fatto nella mia vita normale. Certo, magari adesso è un po' più difficile, che ne so, andare a ballare o prendere una cosa da bere, o perché magari c'è la gente che dice un foto, autografo, però in realtà non è, la mia vita è uguale a quella di prima. Alessandra si definisce normale, una donna che quando non lavora lava, stira e pulisce casa, una donna riservata, spontanea però anche quando è sul palco. Molto, troppo? Io sono, sì, sono così, li coinvolgo molto nelle mie cose e amo molto il rispetto, cioè nonostante il fatto di coinvolgerli così tanto, io nella mia vita privata, la mia vita rimane privata, però mi piace renderli partecipi delle mie cose, insomma, della mia quotidianità, di quello che si può far vedere della mia vita, perché poi sono abbastanza riservata. E c'è una canzone che ama di più delle altre, Immobile, un brano che l'ha fatta volare tra le stelle della musica nazionale, partendo dal talent Amici. Perché io sono nata da un talent show e non me ne vergogno, perché grazie a quello che sono questa adesso e ho tanta gente che mi vuole bene, quindi non ho bisogno di togliermi il marchio di Amici di Maria De Filippi, assolutamente no. E Amore puro, che spettacolo sarà? Io dico sempre non aspettatevi nulla, aspettatevi di vedermi, poi tutto andrà come deve andare. Io non mi aspetto niente dalla vita, spero che non si aspettino neanche niente loro, soprattutto da me, quindi io cercherò di dare sempre il mio massimo, quello lo posso garantire, io darò il 100%.